Ed abbiamo visto il benzina che si sbracciava in mezzo alla strada, mi ha fatto cenni di entrare e mi sono preoccupato. A un certo punto ho detto no, ma io ti seguo sul canale, voglio offrirti un pieno. Ho detto no, il pieno no, è troppo, facciamo solo 25 ore di benzina. Eccola qua, guardate come si viene qui al... Oh, Aci, ho detto ai ragazzi, no? Che il benzina, ragazzi questi che ci seguono sul canale, amici nostri, ho detto il benzinaio... Ci pensavo questi qua al bar seduti. Dico... Ragazzi, buongiorno, bentornati o benvenuti sul canale. Oggi colazione così. Questa mattina colazione con vista mare, quelle Kotor. In questo momento c'è una temperatura semplicemente ideale, ci saranno 22-23 gradi, si sta divinamente. Sono circa le 6:30, adesso arriva pure Cinzia. Cinzia, buongiorno. Buongiorno. Ti piace questa colazione con vista mare? Colazione con yogurt, brioche, frutta, kiwi. Che fai? Il caffè di là. Caffè. Adesso un po'. E mentre facciamo colazione, eccola qui, MSC Lirica. Adesso vado a prendere il drone al volo, un dronaggio veloce. Salutiamo Kotor, Cattaro e puntiamo verso sud. Ulcini sarà la nostra destinazione finale. Oggi una tappa breve perché comunque l'obiettivo nostro era anche recuperare un po' di forze. Era già in cascina che avremmo perso un po' di energie in questi primi 7-8 giorni, quindi avevamo detto facciamo una tappa corta in maniera che magari abbiamo modo il pomeriggio di svagarci un po' al mare, rilassarci, fare 2 passi in più, insomma. La temperatura è ottima fin quando il sole è giù. Appena esce il sole, ragazzi, inizia a prendere fuoco tutto quanto qua. E pensate che sono appena le 8:15. Stamattina all'orario della colazione era ottima la temperatura, cioè il sole basso era veramente divino. Qui praticamente a Kotor tutti i giorni arrivano navi da crociera. Sbarcano 2, 3, 4.000 persone da quelle navi e c'è un'economia che si regge su queste crociere. E la sera, verso le 8, 8:30, ripartono e il giorno dopo attraccano in altri porti. Questa strada lungo il mare, di sera dopo le 11 non passa nessuno. Stamattina che stiamo facendo colazione veramente raramente passano le auto. Poi come si risveglia un po' Kotor, questa strada torna a essere un inferno per il traffico. Perché ovviamente sono strade piccole, non pensate per chissà quanta gente, quando d'estate si riempie il paese di turisti diventa veramente difficoltoso girare da queste parti. Abbiamo lasciato Cattaro e il suo traffico e stiamo iniziando ad arrampicare su una di quelle stradine dove c'è un po' di divieto di transito per i mezzi pesanti, quindi dovrebbe essere estremamente tortuosa e complice l'orario forse dovremmo trovare anche poco traffico, vediamo. Sale abbastanza in maniera importante. L'asfalto non è sempre bellissimo, il traffico è più di quello che pensavamo. Budva, c'è tanto movimento, tanto turismo, un po' di polizia, tanto nervosismo, tanto caldo. Siamo riusciti ad attraversare in maniera indenne più o meno. Un semaforo ha tentato di stenderci ma non ci è riuscito per fortuna. E questo è il mare di Budva, città vecchia. Tanta roba, sì. Per arrivare c'è una discesa, ragazzi, molto impegnativa con un fondo stradale a specchio. Qui c'è un viewpoint, c'è un castellino lì. Sembra che quello fosse in cascina, Secondo me sì. Lì ci fermiamo per un dronaggio sicuro. Molto bella la costa, la strada è molto panoramica, però riscontriamo molto nervosismo nel montenegrini, tutti che vanno di corsa, corrono senza casco, al cellulare con gli scooter, e ci vorrebbero più scuole guide, più controlli e più ritiri di patente qua, più civiltà. Sono veramente un popolo indisciplinato, senza regole direi. Questa è la locale di Sveti Stefan
e quella lì è Budva. Noi veniamo da lì, abbiamo fatto tutta la costa. Da Budva abbiamo scollinato praticamente perché stiamo scendendo la costa da nord verso sud e la vista che c'è da qui è veramente incredibile. GS ormai è diventata una star, mi fermano per fare foto sul GS, alta quality. Ciao ciao ciao. Invece di fare foto con te chiedono di fare le foto con il GS. Veti Stefan era in origine un villaggio di pescatori. Sotto il regime di Tito però da villaggio si è trasformato in resort di alto livello, quindi non per noi. Quindi in questo momento non è neanche possibile visitarlo, tant'è che guardate qua dietro che marmaglia che c'è. Tutti quelli che stanno passando si fermano qui per fare foto perché lì sotto fondamentalmente non ci si può arrivare e grazie a un permesso speciale siamo andati oltre il confine, come dice il nostro amico Giacobbo. Il viaggio continua, sì, ma dopo la pubblicità. Caffè italiano, Lavazza. Siamo davanti al resort 4 stelle, non potevamo farci mancare un caffè di altissima qualità. No, c'è la Lavazza e c'è quello loro. Dei poveri. Ovviamente la Lavazza. Caffè Lavazza, vista Sveti Stefan. Caffè dal costo di €1 la macchinetta, non è proprio economico. Caffè macchiato, no. Qui sono furbi in una maniera esagerata, hanno capito che il turismo c'è e giustamente picchiano duro, che un caffè nella macchinetta €1 oggettivamente. Comunque vabbè, lasciamo stare i soldi. In Kosovo lo stesso caffè 50 centesimi. Panoramic Road. A benzina? Lo facciamo dopo. 1,62 ragazzi. Magari come usciamo fuori? Anche se con sì, abbiamo ancora autonomia, io aspetterei un po'. Vabbè. Abbiamo ancora 150 km di Qualche paesino per risparmiare, tu dici? Tutto rispa ragazzi, noi cerchiamo di trovare le pompe di benzina che regalano benzina agli youtuber di un certo livello, non a quelli che chiedono il caffè, le pizze italianti. Bello, sì. Vista incredibile, quello che hanno fatto dei proprio sceni di cemento proprio sulla costa, proprio. Che mostri, che mostri. Quella chiesetta lì, sì. Su quello spuntone di roccia, c'è un vento ragazzi notevole. Skader Lake, Petrovac. Petrovac mi sa che era tra le cose. Non mi ricordo, ma Era vediamo. nel roadbook. Non mi pare che ci sia nulla di segnato qua. No, da sì, vedere. Sì, c'è qualcosa. Forse c'è un quello cuoricino. spuntone lì. Qui sotto c'è un cuoricino, quindi c'è un punto preferito a vedere. Scendiamo, vediamo il nostro roadbook cosa propone. Solo che c'è un vento pazzesco, lì ce l'avrei mandato il Mavic, ma con tutto sto vento che c'è, vediamo. Petrovac abbiamo fatto una semplice discesa per vedere una chiesa che sorge su uno scoglio praticamente a 400-500 metri dal mare, ma il vento è veramente forte e non mi sono sentito di mandare il Mavic da quelle parti lì. Quindi stiamo proseguendo la nostra discesa verso Ulcini, c'è un po' di traffico. Questo tratto di costa, la strada è un po' all'interno, si sta salendo, molto piacevole, complice anche il vento. Il mare è alle nostre spalle, ma la strada è molto bella davanti a noi. Ovviamente è una strada un po' a scorrimento veloce, ma beneficiamo in questo momento. Vento, Cinzia? Chiudi un po' la visiera, va. Sento un mare di... Agli ordini, grande capo. Visiera chiusa. No, vabbè, pure se gli dai... Sì, un pochino lasciato. Se no aria mi arriva, essendo nel microfono, un mare di fruscio. Mi segue gli ordini del grande capo. Preciso. Saranno pochi oggi chilometri, ma è tutto uno stress. Guardate qui che calvario che è. Poi siamo capitati dietro questo camion dell'immondizia, stiamo facendo una cura di indifferenziate, di dirò. Cioè, aspetta che forse riusciamo a toglierci questo. No, non rischiamo, va. Che qua ragazzi nessuno che vi fa strada, anzi quando vi vedono in coda quasi godono che state qui. Siamo in località Bar, in una rotonda abbiamo beccato un'ambulanza, sirene accese, contromano, per fortuna che andavamo molto piano, ma qua vedrete delle robe mai viste altrove, quindi se venite qua sappiate che l'assicurazione, lo stress è assicurato. Stress assicurato, e se non avete l'assicurazione fatela, perché qua loro non gliene frega nulla. Guardate qua. Io non guido, ma sono stressata solo stando dietro. Sì, no, qua lo stress è garantito ragazzi. Che lasciamo questo carnaio qua, ci avevano anticipato come scenderete verso sud le strade sono trafficatissime, ma non pensavo questo un macello qua. Ulcini,
Siamo a 30 km dal nostro arrivo. Siamo a una ventina di chilometri da Ulcini, ci siamo fermati a fare sia benzina che a bere qualcosa di fresco in questa stazione di servizio. Ed abbiamo visto il benzina che si sbracciava in mezzo alla strada, mi ha fatto cenno di entrare e mi sono preoccupato. A un certo punto ho detto no ma io ti seguo sul canale, voglio offrirti un pieno. Ho detto no, il pieno no, è troppo, facciamo solo 25 ore di benzina. Ho detto no, vedo altri che chiedono i caffè, ricariche PayPal, trittichi di catene, tagliandi, pieni benzina, pizza, panini. Ho detto guarda, io non ho mai chiesto nulla e non vorrei nulla, no ma io ci tengo, dai. Allora facciamo 25 ore di benzina. Ovviamente è una battuta, c'è Cinzia che è andata dentro e prenderemo 2 multivitaminici, poi Cinzia avrà qualcosa da mangiare, non lo so. La temperatura è veramente hot, sono circa le 11 meno un quarto e ci sono 39 gradi, very strong. Non vedo l'ora di arrivare, togliermi tutto di dosso e farmi un tuffo al mare e riposarmi un po'. Il tuffo di ieri sera fatto a Kotor mi ha semplicemente rigenerato 10 minuti, sarà stata complice anche l'orario, era tardi. Eravamo da soli, ma tanta roba. Per fortuna tira una lieve brezza di vento, quindi fa sembrare tutto molto meglio di quello che in realtà è. Ecco qui il bottino di Cinzia. Cinzia si è presa per lei un dolcetto e un vitaminico a testa. Oh Aci, ho detto ai ragazzi, no? Che il benzinaio, ragazzi questi che ci seguono sul canale, amici nostri, ho detto il benzinaio, pensavo questi qua dico il benzinaio si è fermato e ci ha sbracciato, per forza ha voluto offrirci il pieno. Però poi ci ha fatto pagare la brioche e il succo. Io il benzinaio. Intanto ho visto, intanto uno dei 2 ragazzi che c'era alle spalle mi ha chiesto se veramente avevo un canale, ho detto sì, sei pure iscritto ragazzi. Nel frattempo è arrivata una panterona di primo livello, perché ve l'ho detto, le Montenegrine, quando si hanno capito che arrivavo io, il traffico è aumentato a dismisura, capito Cidi? Cinzia non mi vuole credere, adesso ve la farò vedere se esce fuori. Questa qui almeno sono 100 iscritti in più, almeno, vediamo un po' se... eccola qua. Adesso incasso in questo momento, ma ve la faccio vedere mo che esce. Cinzia com'è? La panterona, alta qualità. Eccola qua, guardate come si viene qui al benzinaio. Very quality. Sta riprende pure lui. Chissà, c'è scritto, lui è quello che si è scritto. Breve pausa rigenerante, facciamo gli ultimi 30 km verso la struttura. Vai Cinzia, vai. Vado. E vi siete visti pure in diretta come si sale in maniera corretta sul mezzo. Alta qualità. E panoramic road. Bella sta strada in discesa, bella tranquilla, stranamente scorre. L'asfalto ovviamente è sempre molto liscio, almeno questa carreggiata, quell'altra un po' meno, ma questa è molto liscio. Ulcini, adesso siamo a 500 metri da casa e mi sembra tutto molto giusto. Che dici? Oh mamma mia! Qua si va in giro in perizoma. Qua. Ma te l'ho detto, si è sparsa la voce, capito? Quando vengo io a queste parti qui. Sì, questi sì. Ciao, poi passo. Iscrivetevi al canale. Un'angurietta ce la compriamo dopo. Guarda qua, dopo ti porto a mangiare sui trabocchi, dai. Siamo arrivati ad Ulcini, abbiamo preso questo appartamento. Il signore mi ha fornito anche un telo per coprire la moto, o meglio, gli ho chiesto un telo per coprire la moto perché qui le temperature sono veramente hot. Questo appartamento l'abbiamo prenotato ieri sera perché in realtà la struttura che avevo prenotato ieri mi ha cancellato ieri stesso la prenotazione per un previsto lavoro. E abbiamo trovato quest'altro, pensate, spendiamo 22 euro, o meglio, spendiamo 23 euro, è veramente imbarazzante. Qui c'è una cucina e questa è la nostra camera. Vabbè, ovviamente è invasa da tutto quello che abbiamo, ma adesso faremo ordine. Qui c'è il bagno, qui c'è la camera e qui c'è un graziosissimo terrazzino dove adesso c'è la zanzariera, ma non si toglie e tira una graziosissima arietta deliziosa. Adesso doccia e poi si va al mare, credo. Ma voi ce l'avete una domestica, una colfa a portata di mano, guardate qua. Cinzia che stende i panni. Secondo me perché avevi bisogno della colfa. Quando apre la finestra della camera entra un caldo pazzesco.
I pani tra 10 minuti saranno asciutti. Qui c'è il Colf Cinzia di Mattia. Tu fai troppe chiacchiere per i miei gusti. Poi ho messo a asciugare un po' i caschi, un po' di indumenti, che il sudore qua non si calcola più. Faremo i panni 1-2 volte al giorno. Faccio un'altra mattina con la carne, però che formaggio. Il burek invece di secondo è lungo. Burek cheese. È circa l'1:30, l'1:40. Stiamo tentando di andare al mare perché fa veramente caldo. Persino Cinzia ha detto con tutto questo caldo non ho neanche voglia, però facciamo uno spuntino, un po' di frutta, abbiamo preso del beveraggio. E questa è una panchina che offre il forno all'ombra, per fortuna è ventilato. Buon appetito. Perché tu non ti vuoi prendere uno di quelli? Ho messo burek cheese. Un attimo che è bollente. È tipo quello che abbiamo mangiato l'altra mattina a colazione con solo che era arrotolato. macinato. Quello era arrotolato, questo è lungo, era tagliato. L'ha appena sfornato, quindi dovrebbe essere alta qualità. Buono? Good. Bollente però buono. Eccoci qua, mare, ci siamo. È abbastanza caldo? Perfetto e via. C'è proprio il ventilatore per l'occasione. Ho visto già un paio di moto d'acqua. Se vuoi investire qualche orella, adesso te lo faccio investire su. Questa è la situazione qui al mare. C'è un po' di gente. Il colore dell'acqua è sul marroncino perché la sabbia è molto scura, il mare è mosso e quindi di conseguenza la sabbia viene su. Non è un granché. Com'è? Magari quando abbiamo più giorni. La moto d'acqua? Si può prendere banana split lì. Una mezza specie. Ma quello non piace, allora facciamo parasailing. Quello che ti manda su col paracadute, poi fai parasailing. Quello piace moto d'acqua. Moto d'acqua, dai. Sta carica Cinziatina, vuole investire. Adesso ci vediamo un po' di mare, a dopo. Qui carne a go-go, si bracia a tutte le ore. Tra l'altro sono le 7:30 e i ristoranti sono già pieni, quindi penso che ci siederemo da qualche parte qua. E Cinzia che va bene qua? Stasera abbiamo scelto di mangiare un po' più sano del solito. Abbiamo preso il pollo, il riso con vegetables, acqua, birra, 25 euro. E il pollo, un pollo intero abbiamo preso, praticamente lo paghiamo 12 euro. I prezzi sono più o meno i prezzi più o meno sono allineati a quelli che abbiamo anche in Italia. 8:15 è pieno il ristorante. Qua è pieno, anche Il Cini ci ha dato l'impressione di essere un po' come Rimini, molto commerciale. Adesso poi ve lo mostrerò, è piena di bancarelle, piena di giochi per i bambini, spiagge sono super mega attrezzate, sono molti ristoranti uno dietro l'altro. Insomma, si vede che qui il turismo la fa da padrone. I prezzi sono notevolmente più alti rispetto a quelli che abbiamo lasciato ieri, e pensare che siamo a una decina di chilometri dal confine dell'Albania, confine che attraverseremo domani mattina. Adesso aspettiamo che ci arrivi la cena di questa sera. I polli sono arrivati, il pane, ed è anche arrivato il riso with vegetables. Un'altra particolarità è nel momento in cui ordinate vi danno già il conto, quindi prima ancora di mangiare vi lasciano il conto sul tavolo, poi a fine della cena voi andrete a saldare. Buon appetito! Scelta del magnete, ne cercavamo una con la bandiera ed è uno dei pochi ad averne, quindi prenderemo questa qui. Quindi ci tra una e l'altra, ma alla fine la scelta l'ha fatta Cinzia su questa. Anche qui nelle bancarelle, ragazzi, guardate che cosa si vendono. È ancora molto forte la cultura della guerra. Sarà una roba che impiegheranno tempo a rimuovere. Abbiamo cenato, la passeggiatina ce la siamo fatta. Adesso non resta che tornare verso la nostra struttura. Ci attende 5 minuti di camminata. Torneremo in camera e inizieremo a studiare la tappa di domani. Domani, che ve lo ricordo, entreremo in Albania, confine a circa 10 km da qui. Quindi appena finiremo la colazione inizieremo subito il passaggio del bordo. Ragazzi, vi ringraziamo se siete arrivati fin qui. Se non l'avete ancora fatto, l'invito è sempre lo stesso: iscrivetevi al canale, è gratis, a voi non costa nulla e per noi è tanta motivazione. Ciao e al prossimo video.